derby della Via Emilia passa il Modena al Dall'Ara, anche se il Bologna tiene in mano il match per quasi tutto il primo tempo. Gli ospiti ringraziano un portiere, Frezzolini, in vena di prodezze. 24esimo, infortunio muscolare per Capuano, al suo posto Vignaroli, arretra Smith, in difesa Ulivieri, di pessimo umore. L'infortunio è stato quello di Capuano, ieri aveva fatto due allenamenti, però sono le decisioni che sono state fatte da chi probabilmente non ha mai messo piede su un campo di calcio. 26esimo, la più bella azione del match, Amoroso, velo di Pecchia, Bellucci, ancora per Pecchia, Frezzolini continua il suo show personale. Pioli ringrazia il suo portiere. Oggi ho rivisto il Frezzolini dei tempi giusti, non solo per la bella parata, mi sembra che si vogliava nel primo tempo, ma per l'atteggiamento, per come ha guidato la difesa, per come è uscito alto, e quindi sicuramente la squadra penso che sia in crescita. 37esimo, clamorosa ingenuità della retroguardia bolognese, Bucchi, solo Soletto, gioca il gatto col topo, Pagliuca allo stand, rigore ineccepibile, ancora Bucchi dal dischetto, questi non si prendono, Modena in vantaggio quasi chiedendosi perché. Decimo della ripresa, il Modena raddoppia, è Bucchi a chiamare in causa Colacone, il gemello del gol, giallo-blu in festa, il pomeriggio è estivo, ma il Bologna sente un gran freddo. 2-0, a tempo scaduto il gol della bandiera di Bellucci, fiondata vincente su punizione. Bologna anche bello, ma con il problema del gol. Per il Modena vincere al Dall'Ara, fa le doppio.